La teoria delle palme di Leonardo Sciascia ha come monito sulle possibili infiltrazioni malavitose in Friuli. È quella che ha aperto la conferenza Mafia Nord-Est organizzata questa mattina dall'Osservatorio Civico contro le illegalità del Friuli Venezia Giulia. Ad esporla è stata Giancarlo Buonocore, magistrato di Cassazione e avvocato generale di Corte d'Appello a Venezia, in quiescenza da 6 mesi. Esiste una teoria scientifica secondo cui ogni anno, in virtù anche del riscaldamento terrestre, le palme crescono qualche chilometro più a nord. Per la mafia è la stessa cosa. Le infiltrazioni in Veneto sono già presenti, ha ricordato l'ex procuratore, e hanno quasi sempre una doppia finalità: riciclare denaro sporco o fornire una copertura attraverso posti di lavoro non sospetti. Bisogna sapere che l'espressione di là da là, che ormai è un fatto poeticamente apprezzabile, ma non più valido come discrimine per la salita al nord della criminalità organizzata. La violenza, ha ricordato Buonocore, è sempre l'ultima opzione per le organizzazioni criminali. La prima invece è l'offerta di denaro, seguita in caso di rifiuto dall'intimidazione. È importante avere un rapporto di interlocuzione con le associazioni industriali, con la Confartigianato, che possa avvertire che, ad esempio, una certa società, una ditta in difficoltà, improvvisamente supera queste difficoltà. Il problema, insomma, richiede una maggiore attenzione culturale negli ambienti socio-economici della società civile e nei suoi organi più rappresentativi. Io credo che l'antidoto sia molto presente in Friuli, la memoria, e quindi ricordare questi episodi criminosi è il più forte vaccino contro il diffondersi di queste malattie.